Ok, beh, ci eravamo lasciati che ero appena risceso dal Colle della Lombarda e effettivamente ne avevo abbastanza di fare fuoristrada. Volevo fare un po' di asfalto, mettere un po' di chilometri alle spalle e continuare verso la mia successiva destinazione, che era un semplice punto che avevo segnato guardando le mappe del satellite. Tuttavia non sapevo se effettivamente fosse poi percorribile. Impostato quel punto sulla mappa, ho preso e ho iniziato a guidare. E devo dire che la cosa bella di non pianificare un percorso è che ti puoi veramente stupire di quello che vedi attorno a te. Perché io non avevo preparato nulla e queste viste qua mi stavano lasciando a bocca aperta. Il Col della Caiolla. Un posto che non conoscevo minimamente, ma è entrato di prepotenza tra i miei passi preferiti. Laggiù io devo andare. Allora, laggiù, dietro, lassù, dietro questa montagna qua, ma salendo là, c'è il Colle della Bonnette. Però io sono dal lato opposto. Non c'è una strada asfaltata che sale là in cima. Devo dire che non so esattamente cosa mi ha colpito di questa strada, forse il fatto che non ho trovato una singola macchina, forse questi guardrail un po' particolari, non lo so, fatto sta che sono rimasto incantato. Non so che dire, sinceramente. È una delle strade più belle che abbia mai fatto. Ci sono capitato per caso. È una delle strade più belle che abbia mai fatto. Impressionante. Buondì. Stamani proverò a andare su in un posto che teoricamente di solito ci si arriva tramite asfalto, però Allora, innanzitutto meno male che mi ero fermato in quell'ostello a dormire, perché la giornata che avrei avuto sarebbe stata di quelle importanti e dovevo salire al Colle della Bonnetta e avevo visto dal satellite che più o meno ci doveva essere una strada, tuttavia non la trovavo segnata da nessuna parte, quindi era un po' un azzardo. ma questa non era la parte che mi preoccupava, perché ecco la parte che passa sui ghiaioni già di più. Dato che non sapevo se fosse effettivamente percorribile, l'idea era quella di partire molto presto, in modo tale che, se proprio fosse vietato, sarei passato prima che qualcuno se ne fosse accorto. Poi ovviamente nel dubbio l'unica cosa da fare veramente era godersi il paesaggio. Dal 1° ottobre al 15 giugno è vietato, quindi io posso andare. Ah, vabbè, che meraviglia! Lassù è la Bonnette, in cima. Guarda là. È appena sorto il sole, letteralmente, ha appena superato quella montagna lì, che poi è la Bonnette, questa qua davanti. Lassù in cima c'è la cima della Bonnette. Stupendo.
bellissimo poter salire in questa valle da soli ancora prima dell'alba, o meglio l'alba c'era stata ma il sole ancora non illuminava tutto, quindi c'erano giochi di luce e ombre, era un paradiso. No, è duro. È porca miseria, che posto. E la cosa bella è che da ottobre a giugno è vietata. Quindi da giugno a ottobre si può fare e è completamente legale. Quindi è una buona cosa. Anche perché è una meraviglia, onestamente. Chiaramente appena ho detto che la strada era una meraviglia, diciamo che la situazione è un po' cambiata. Stavo per dire che la definivo fattibile e facile, non ero pronto per questa curva. Non ero pronto. Cazzo, era tutto facile. Allora, teoricamente ci sono quasi alla fine del pezzo che non conosco. Fondamentalmente, diciamo, gli ultimi 2 chilometri, più o meno, diventano una bella pietraia. Ah, perché sono voluto passare di là, non lo so. Si sono tenuti il peggio in fondo, eh. Oh! Oh! Superato questo pezzo qui, la strada ritorna a essere fattibile tranquillamente e quindi potevo ritornare a guardarmi attorno. Stavo attraversando un ghiaione e a breve mi sarei ricongiunto con un'altra strada che avevo percorso circa 2 anni fa. Però, prima di arrivarci, dovevo ancora coprire un po' di strada. Vabbè, se di strada possiamo parlare. E questa era più che altro ricoperta di un rigolio d'acqua che scendeva da non so bene dove e rendeva alcuni punti della traccia un po' scivolosi. C'era da fare un po' attenzione. Ok. Però via via che salivo non potevo fare a meno di guardarmi attorno e pensavo, che spettacolo. Pensa se alla fine avessi deciso di non venire, di non provare a fare questa strada di cui non conoscevo assolutamente nulla. Sapevo solo più o meno qual era il punto di partenza e non ero neanche sicuro che si arrivasse in cima. Ok. Ce l'avevo fatta, avevo conquistato il Colle della Bonnette. Beh, oddio, in realtà non ero lì ancora, però vabbè dai, c'ero quasi.
anni che arrivo alla Bonnette, guardo giù, guardo quella strada e penso, certo che però mi piacerebbe salire da giù fino in cima. E stavolta io e la mia Desert l'avevamo fatto. Arrivarci è bello. Arrivarci alle 8:40 la mattina è stupendo. Arrivarci da solo, senza una moto, nessuno, è vuota la strada, è incredibile. Arrivarci insterrato è... ciao. Però, qua dietro, questa è un'altra strada che sale tutto lì, arriva lì dove c'è quell'ombra, poco dopo inizia, 500 metri dopo inizia una strada bianca ma facile e si ricongiunge a dove sono arrivato io. Si chiama Col de la Moutière, è molto più bello che salire dalla strada normale della Bonnette, se no sembra pieno di gente. Beh dai, queste strade senza il traffico sono un'altra cosa, no? Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Era tempo di proseguire, mi ero segnato un altro punto che avevo sempre trovato grazie al satellite, che non era troppo lontano, tuttavia non capivo bene che strada prendere per arrivarci. 'Cause I did this. Ma che meraviglia di posto è! Oh, io non lo conosco sto posto, ho trovato a caso guardando le immagini del satellite questo lago e ho detto vabbè andiamo a vedere, ma mamma mia, bella questa strada, sterrata però semplice, che ti fa godere tra i boschi, una meraviglia. Questa è la tipica strada che vorresti quando sei in viaggio, una strada bianca ma di una panoramicità incredibile che costeggia una valle che devi risalire via via fino a portarti in un punto, beh... Che strada è? Mamma mia! No! Dai! Dai! No, dai! Questo è un paradiso. Cioè, guardate che posto. E pensare che dalla Bonnette c'ero già passato anche un paio di volte negli ultimi anni, ma questo posto con questa montagna a piramide, questo lago, chi li aveva mai visti? Deve essere una zona un po' paludosa questa, chiaro. Dal lago la strada continuava, ma non sapevo bene dove andasse. Tuttavia, beh, uno sguardo lo meritava, no? Facesse il giro della montagna. Aia. Ah no, ma qui sale. Dove va? Allora, ho visto un ghiaione lì. Andiamo a riprendere. E niente.
la strada finisce qui, c'è un cartello poco ufficiale che sconsiglia di andare avanti, tuttavia meglio rispettarlo questo cartello, anche perché al ritorno ho incrociato una guardia forestale e insomma... Allora, vabbè, era giusto venire a vedere, però è anche giusto rispettare le regole, cioè nel senso va bene tutto, ma già il panorama lì era fuori controllo, va bene così, va bene lo stesso! Beh, devo dire che questo posto non mi aveva deluso, la strada è stupenda, i panorami sono veramente mozzafiato e soprattutto è vicinissimo a un posto che è un'icona del motociclismo e tuttavia non ne avevo mai sentito parlare. Ma d'altronde è questo il bello delle gemme nascoste, no? Si trovano vicino a dove guardiamo sempre, eppure non le troviamo mai. Molto sconnessi. Ma vaffanculo, che cazzo me l'ha fatta fare? 'Cause you're my home.